Ecco! Abbiamo fatto! Di là è tutto in ordine! Perfetto! Abbiamo finito anche qui! Ieri sera è caduta una pioggia torrenziale, ma ora la strada è come nuova! Già! Credo che nessuno avrà problemi a guidare qui! Che dite? Torniamo alla stazione? Sì! Anche se prima dovremmo andare all'autolavaggio! Come noterete siamo tutti quanti sporchi! Esatto! È una grande idea! Jean, che succede? D'accordo! Controllerò! Ragazzi, il segnale sull'ottava strada è caduto! Vado con Roy a risolvere la situazione! Il dovere chiama! Ci vediamo più tardi! D'accordo! Benvenuti all'autolavaggio di Broomtown! Rimanga tra le linee gialle! Amber! Dopo di te! Grazie, Ellie! Aspettate! Ciao, Cap! Scusatemi tanto, ma vi dispiace se vi passo avanti? Vado molto di fretta! Niente affatto! Vai pure! Grazie, Amber! Benvenuti all'autolavaggio di Broomtown! moh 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 m Sì, sì, sì. Sì, sì, sì. Sì, la prego di mettere il cambio in folle. Sì, la prego di mettere il cambio in folle. Fantastico, è il mio turno. Aspetta! Aspettate ancora! Vi dispiacerebbe lasciarmi passare un'altra volta. Perché? Ho visto che ho ancora delle macchie di sporco. Dove? Vedete? Avvicinatevi! Va bene, va avanti. Ok, dopo di te. Oh, grazie. Rimanga entro le linee gialle. Metta in folle. Fatto! La sposteremo noi automaticamente. Si rilassi e si goda il lavaggio. Sì, la sposteremo. Oh! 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 Fantastico! L'autolavaggio è grandioso! Perché Spooky non è voluto venire? Ah, questo è l'inizio di una bellissima giornata! Stacy! Spooky! Buongiorno! Quali sono i tuoi piani per la giornata? Oh, direi che prima di tutto dovrei lavarti! Oh, fermo lì! Oh, fermo! Wash the bubbles off! Oh, fermi! Spooky, è sempre così chiassoso Sì, è così Spooky, come ti senti? Mi sento alla grande Ma sapete una cosa, amici miei? Ho intenzione di stabilire il nuovo record di pulizia personale Che cosa?